Poi due soldi Siamo venuti al mio figlio e lei non si trattava La fiducia Un sacco affamato E il loro signore Che parlano di una chiamata A che bambini da chiamata? Mi raccomando di amore Mi raccomando di un problema Che fai? Bello Tu stai mancando Fargli il cuore Buono Hola che tal mi ha mano? Io lo sto attraversando in un brutto momento al fin Ah per piacere, stasera ti porto tutto coso Senti ma non mi scuccio Ma va a fare un cuore Mi spazio che la bella faccina è la consigna all'animale Stai scendo, ti vuoi fiare Ascolta tutto bene? E' te che te ne fonte Non è E' una città La nonna sta morendo Ha chiesto di mangiare per l'ultima volta Le mozzarelle calde calde fatte da me Dammi qua, io le porto a mamma Ma sai pure come si fa? Si? Ci vogliamo fidanzare E' successo qualcosa? Sapete dove dormite? Ma io non l'avevo proprio c'è Sì Sì Mi porto Grazie Però Mia nonna muzzarelle Alfa Ma dove c'è corto? Guardate Guardate la foto a te Io volevo tenere una Ferrari E io a pallone Unaheure Viore Iscriviti Grazie a tutti